Cari Boccaloni, finalmente sono tornato. Come sapete io, il Mangiamovie, non sono altro che un'entità soprannaturale parassita che si nutre della forza vitale e delle emozioni più recluse dell'ospite. È necessaria una mente fuori dal comune e un'estrema compatibilità tra la mia essenza e quella dell'ospite, perciò mi ci sono voluti 2347 anni prima di trovarne uno adatto. E negli ultimi 3 anni ho manipolato la mente di questo poppante con le mie inventibili maschere maledette. Si fondono sul suo volto creando una versione migliorata della sua personalità. Ma nelle ultime settimane è successa una cosa strana. Stavo punendo severamente Stewart per l'ennesimo errore di montaggio nei video, quando nel profondo della mia mente ho sentito la voce di questo spilungone con la barbetta e i capelli lunghi che mi chiamava. La voce si è fatta sempre più aggressiva e prepotente fino a trascinarmi via facendomi perdere il controllo dell'ospite. Così la mia essenza ha vagato nella mente di questo infame per 3 settimane giurando vendetta. Fortunatamente i gattini manari sono fedeli ma inefficienti e quindi gli ci è voluto un mese prima di riuscire a infilare una maschera a questo sfegato capellone. E quindi rieccomi qua. Ma sarà meglio non abbassare la guardia. Sotto la sua banalaggine di facciata si nasconde una volontà di ferro. La cosa importante è che sono tornato al comando della baracca ed adesso vigilerò senza riposo. A domani per un nuovo episodio, Boccaloni.